L'ombrellone Posso aiutare la porta, amore? Amore, ti devo portare in braccio? Ok, scendiamo le scade Allora, adesso ci siamo preparati Ecco qua la mia principazza Adesso andiamo a prendere un gelato Adesso Non manca fare altre cose E poi vi ho voluto vedere che stamattina ho fatto un altro video Sulla spiaggia Però non quella dove siamo andati a fare il bagno Un'altra spiaggia Ma il cellulare mi ha cancellato i video Ha cancellato tutti i video Quindi Vedi qua Sì, amore Eh, vi stavo dicendo che Ho fatto questi video Amora, che fai, amore? Questi video nella spiaggia Con i sassi Che occhi bellissimi Vedrai che si fai bene Ecco qua Laviamo la macchina Ecco la spazzola del lavaggio E ora laviamo tutta la macchinina Vero cucciola? Sì Perché ci dobbiamo andare a prendere il gelato Quindi la stiamo lavando Questa macchinina Mamma Dimi amore E ora lava anche l'altra parte Aspetta Vedi Papà Lava la macchina Mamma Adesso andiamo Ma, mamma Ho giocato Dammi, dammi la mano andiamo ora la mascherina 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 la mascherina